pugilato fra 7 giorni, esattamente il 23 maggio a Umago in Jugoslavia. Nino Benvenuti metterà in palio il titolo mondiale dei medi contro Tom Betia. Fu lui che 3 mesi fa, come tutti noi ricordiamo, sconfisse in maniera clamorosa il nostro campione per abbandono all'8ª ripresa. Ebbene, questa sera Betia è qui con noi. Tom Betia. Insieme all'ex campione dei medi, che come ricorderete incontrò Benvenuti per ben 3 volte, Emil Griffith. Sono accompagnati dal manager Gil Clancy e dall'organizzatore Sabatini. Betia, le vorrei fare subito la prima domanda. Sabatini, venga qua accanto a me, per favore. Ecco, passi pure, ma passi un'altra, non fa niente. Succede sempre. Dunque, Betia, lei pensa di poter ripetere il successo di Melbourne contro Benvenuti? Did you think that you can make again in Australia? Sure, okay. Sì? Yeah, Better this time. better this time. Ah, ancora meglio questa volta. Vabbè. Senta, lei ha rilasciato ai giornali dichiarazioni molto dure, dice che lo batterà entro la 10ª ripresa. Did you tell you that you can beat Benvenuti before the 10th round? Right, between true. 5 and 10 he should go. Ha detto che non può andare oltre la 10ª. Non può andare oltre, è proibito, eh? Proibito, per Prima, lui è proibito. va bene. Senta, Betia, lei ha scoperto a Melbourne forse i punti deboli di Benvenuti? When you fight in Australia, did you understand which is the weakness of Benvenuti? Right, sure. Sì? Non è top secret, no? Li ha scoperti a Melbourne. Bene, senta, allora passiamo un momentino, tanti auguri, insomma gli auguri così, sportivamente. Sì. Senta, passiamo a Griffith adesso, Dunque, io non parlo inglese affatto, lei lo parla maluccio, però va Sì, bene, no? No, grazie, grazie. Faccio capire. Per carità, Sabatini, se non ci fosse lei. Griffith, lei è qui di passaggio perché il 4 giugno a Copenaghen si batterà con il campione europeo Tom Box, quindi auguri per l'incontro. Vorremmo sapere da lei, dato che lei è una vecchia conoscenza di Benvenuti, vorremmo sapere come vede il prossimo incontro Benvenuti-Betia. What do you think about the next fight, Benvenuti-Betia? Well, I think that my boy Bethia is going to beat Nino. Lui dice che il suo amico Betia può battere Nino. Ecco, si augura che sia un bel incontro e può battere, quindi si augura che il suo amico Betia diventi campione praticamente. Senta, un'altra cosa Griffith, forse è stato lei Griffith a suggerire a Betia i punti deboli di Nino Benvenuti? Did you suggest to Betia which is the weakness of Benvenuti? How can I suggest anything? He knocked him out. Dice lui non può suggerire niente perché è Sì, Betia che l'ha messo ho capito, non può aver suggerito i punti deboli in certo. quanto è Betia che l'ha messo al tappeto Esatto, e Griffith no esatto. invece, ecco appunto. E allora quali sono i pregi di Benvenuti, Griffith? What do you think is the best good about Benvenuti? Well, I think he's a very good champion and a good fighter also. We fought 3 times before and we had good fights. Well, if we beat Bethia, which I hope we don't, I'll be waiting for my 4th chance with him. Ha detto che lui ritiene che sia un grande campione. Perché l'ha incontrato 3 volte, 2 2 volte è ha stato perduto, sconfitto e una volta ha vinto. vinto. Ma se nel caso che Nino battesse Betia, lui si augura di avere la chance della 4ª volta. Ah, e allora il Soldi conto con Benvenuti ancora non è chiuso? non è chiuso. Ah, quindi non si plagherà mai fino a che non ha questa Speriamo chance. che non sia una storia molto lunga. Ecco, speriamo che si concluda. Comunque al quarto noi incontro. seguiremo. Grazie Betia, grazie Griffith e grazie Sabatini. Domenica scorsa da queste poltrone, diciamo così, Tom Betia lanciò piuttosto caparbiamente la sua sfida a Nino Benvenuti, dichiarandosi convinto di poter mettere le mani sul titolo mondiale dei medi prima della 10ª ripresa. Nino Benvenuti evidentemente non ha visto la nostra trasmissione né ha ascoltato Betia perché le cose sono andate altrimenti. Beh, come sono andate lo sappiamo tutti e noi per l'occasione abbiamo tirato fuori la nostra moviola sul pugno magico del nostro campione. In moviola c'è il collega Carlo Sassi. Vi mostriamo alcune fasi dell'8ª ripresa, poiché Benvenuti ha vinto per KO grazie ad un corto destro d'incontro, ma aveva costruito questo successo prima. Ecco per esempio il primo gancio di Benvenuti che ha scosso Betia all'inizio dell'8º round. Eccolo. Come si sa, il gancio sinistro di Benvenuti è un'arma assai efficace, grazie alla quale il nostro campione ha ottenuto molti successi, ultimo quello a spese di Rodriguez a Roma.
Ancora Benvenuti all'attacco. Betea lo controlla come può. Betea pare addirittura in disarmo un bel momento, lo vedremo adesso. Eccolo, ma Benvenuti, forse sbilanciato, non può scattare tempestivamente e quando lo fa Betea ha già recuperato. Il destro di Benvenuti comunque coglie ancora Betea, che appare abbastanza frastornato. La tecnica di Benvenuti è stata senz'altro la prima attrice dell'incontro. Guardate per esempio questa serie di sinistri di sbarramento di fronte all'incalzare confuso di Betea, che ormai non ha più le idee chiare e si lancia in avanti forse soltanto per istinto. Ed eccoci all'epilogo. Un sinistro di Benvenuti ferma ancora Betea, che ormai ha poche carte da giocare. Benvenuti allora approfitta della situazione favorevole e si lancia con un sinistro che colpisce Betea al volto. Ecco il sinistro di Benvenuti e quindi il destro. Betea reagisce con un destro e poi con un sinistro che colpisce al capo Benvenuti. Il campione si scioglie dal corpo a corpo e il suo destro secco e corto colpisce al mento Betea, che finisce KO. Questo è stato il momento conclusivo dell'incontro, ma rivediamolo un attimo questo momento. Ecco, esaminiamo prima Benvenuti. Guardate come allunga il sinistro dopo il corpo a corpo, quasi a voler prendere la misura per il destro. Eccolo. Ed ecco il destro, un destro che a molti non è apparso fortissimo, ma che invece rivisto in moviola fa cambiare parere. Osservate infatti come Benvenuti lo accompagni con la spalla e quindi con il peso del corpo. Era quindi un pugno carico di forza e di peso. Sì. Rivediamo ora l'azione osservando Betea. Qui siamo ancora al corpo a corpo. Ecco, Betea sta per scagliare il suo sinistro al capo di Benvenuti, no, indietro, eccolo. Dopo aver scagliato il sinistro, Betea si stava preparando a portare il destro, ma un attimo prima che potesse compiere la sua azione arriva il colpo di Benvenuti. Questo dimostra che Betea era già partito per portare il destro, si nota infatti che dopo essere stato colpito da Benvenuti, Betea cade sulla sua sinistra. Quindi lui si stava già portando col corpo verso sinistra, il destro quindi di Benvenuti lo ha colto d'incontro, aumentando così l'efficacia del colpo. Betea dopo il conteggio non si è rialzato subito e questo conferma che in quel momento era veramente senza forze. Con Benvenuti quindi riteniamo che Betea abbia chiuso, così come abbiamo praticamente chiuso anche noi con la moviola. Signori, scusate, vogliamo fare un applausino a Nino Benvenuti? Siamo d'accordo?